Una ragazza non imparziale, lo ammetto, perché mi vuole bene e gliene voglio, guardando una tua foto ha detto, bella Eva e bello il tuo amore per lei. Ecco, ho pensato in un breve sospeso commosso sogno o delirio. Se tu trovassi bello non me, che è impossibile, ma il mio amore per te, che gioia sarebbe. Se tu trovassi bello questo amarti che ha preso in me misura di respiro, ti ci potresti specchiare, sorridere, non ricambiare l'amore, sorridere. Sorrideremmo ed è tanto, non credere a chi dice che non avrebbe senso. Nella muta vacuità dell'universo l'unico senso lo creiamo noi.